non so la lingua di questa terra di freddo non so tenere il suo passo né capisco le nubi che corrono in cielo regina matrigna è la notte io penso sempre alle selve dei faraoni e bacio i segni delle mie stelle le mie labbra già sono luce e dicono lontanze ed io son nel tuo grembo un vario pinto libro di immagini ma il tuo volto mi tesse un velo di pianto trafitti sono i coralli dei miei uccelli ridescenti sulle siepi dei parchi impietriscono i loro teneri nidi chi consacra i miei morti palazzi portarono la corona dei miei padri le loro preghiere sprofondarono nel sacro fiume